Siamo stati in vantaggio per tutta la partita Ma alla fine vi siete fatti recuperare Sì, purtroppo siamo scottonati Il portiere ha fatto cercare di essere il suo Comunque, diciamo, una bella partita comunque Ci stiamo a divertire Sabuto non ti presentate In ogni caso dovresti passare per la città Eh, non lo so, ce l'ha fatto questa L'ultima partita quando sei arrivato le dovete vincere assolutamente Sì, grazie Ma siamo comunque fuori d'attore Se vinciamo comunque, vabbè, cercheremo sempre di vincere Ok, ti ringrazio Oh, Sabuto appena è un OLED